Irruppe prepotente nella stanza una contadina cinquantenne che trascinava faticosamente due galletti, un paniere d'uova e un sacchetto pieno di verdure. Appena Roberto la riconobbe si alzò di slancio andandole incontro. «Za Peppina! Vossia ca chi stora! E Lucacio, quello quaglia stamattina! Ma vossia mi conosci? Si ricorda l'uomo? E come mi posso scordare di vossia? Io non scordo mai! Mai! La gente che mi vota, ma che fa caricata come un scecco, za Peppina? Venni per ringraziare l'eccellenza e passarci la mano a Bossia. Bossia è un angelo picchino come mia. Mi dette la vita con già pensioneggia di invalidità per mia e già malo connotto di mio marito. Se non era per sta pensione a Santuzza, come la via a fare studiare con i 4 soldi che dona la campagna? Se ne poteva venire a guardare i macchi con mia. Ma che dici, za Peppina? Io niente feci. Eccellenza, sogno ignorante, ma non sogno cretina. Hai un naso e ci riveggio fino di veggiana e capisci al lampo una botta di vento donnimina. Roberto sorrise. Non aveva mai sottovalutato la forza di carattere di questa contadina né le sue doti intuitive. Va bene, zia Peppina, ci fu la manuzza di la provvidenza. Provvidenza fu sta radio con le fila, indica il telefono. Lo saccio che senza santo non si può chiedere in paradiso. Eccellenza, io venni per dirci che di mia ne può fare ciò che vuole. Se fossi più picciotta, giancavaggiuta, ci dassi tutto lo mio core. Ma sogno vecchia, mezza ripoggiuta. Roberto era commosso da tanto affetto. Nel frattempo la zia Peppina gli si accostò con movenza cospiratoria. Eccellenza, ci portavo sti due gaggiuzzi topputi, teneri. Roberto era imbarazzatissimo, ma anche consapevole che un suo rifiuto l'avrebbe mortificata e umiliata. Provò con dolcezza: ma chi c'entrava, zia Peppina, disturbarsi così tanto? Stassi zitto, Bossia, lasciarsi fare a mia. Chi ci dice alla sua signora che ci li coce o ci li fa cocere a brodo sgrasciato, che sono genuini. Non sono cresciuti con questi schifini di mangime che fanno venire tante malattie denti che io non ne saccio manco montuare. Roberto, con un sorriso comprensivo, prese in mano i galletti che sembravano agitati, indocili, riottosi al destino che per loro si profilava. Grazie, zia Peppina. Incoraggiata, la zia Peppina scoprì un paniere pieno d'uova e chisti sono per Bossia. Senza pepitiari, che ora parlo io. Sono freschi di stamattina e gli aggini hanno scagliato solo frummento dall'aria. Bossia ci dice alla sua signora che la mattina ce ne sbatte 2 dallo caffè oppure dingiano bicchieri di marsala. Roberto accettò anche le uova e accennò ad alzarsi, ma questa sua cedevolezza rafforzò la grinta della zia Peppina. Aspettasse, anticchiedda, che ancora non hai allestito. La zia Peppina mise un sacchetto di plastica sulla scrivania. Ci portavo pure anticchia di verdura per rinfrescarsi le botteggia. Che questo mangiare che fanno da ste ristorantazze, sogno sicura che l'avi tutte bruciate. La zia Peppina cominciò a tirare fuori le verdure a una. 4 cioffe di cicoria, 2 lattucchiette che fanno sangue, 3 teste di finocchietto di montagna che ci può conzare la pasta alla milanese, 4 teste di giri, 2 fila di scaloro, un mazzo di sparaceggio, ecco, una decina di borrane, un broccoletto e un cavolo cappuccio e alla fine una quartigliata di babbaluccia a crestona. Che ormai questi tratture e questi concimi che gli ettano dalle terre stanno scomparendo. Roberto
si alzò gioviale. E chi svaleggia lo suo giardino? Perché so quando arrivava mi pariva mezza sciancata, Peppina, che portava di mangiare per una settimana. E che c'è a dire? Grazie, porgendola la mano per congedarla. La zia Peppina quasi si scusava. Niente, eccellenza, cose miserabili. Io ne compossia non mi posso mai supplicare dello bene che feci alla mia casa. Roberto era profondamente scosso e commosso. Grazie, zia Peppina, grazie. Stassi ancora con vossia. Bicchieri so valori inzuccherati, mi sanano il cuore. Ma a credere, ma hai tanta gente già fuori che aspetta. Oh, sì, eccellenza, mi scusasse, io quasi me lo scordavo, ma è nell'affetto che possia che mi fa sciaviare. La zia Peppina si alzò, ma mentre prendeva il sacchetto, esso si rovesciò e caddero a terra un paio di mutandine e una sottanina ricamata. A Roberto venne spontaneo celiare. Biancheria fine ossia, ebbene, prosita zia Peppina. La zia Peppina arrossì imbarazzata. No, ma che dici sti cose per mia a st'età? No, sono per Santuzza, l'altro giorno, quando io a ritirare la libretta della pensione da Agrigento, mentre aspettava la corriera per tornare e non sapeva come passare il tempo e ci seguiva alla standa. In via Gioeni c'erano, bene di Dio, così di fare cadere l'occhio ai malati. Aveva siggiuto allora l'arrangiate, vette ste mutandine e sta sottana e mi piaceva, ma per Santuzza. Intanto la misura ci risultava granuletta, ci pigliavo la quarta, ma ida non aveva né petto e manco da re, perciò ci volesse la terza. Roberto aveva già intuito dove andava a parare la zia Peppina e come mai erano finite in mezzo alla verdura? E beh, veramente io... È nella prima volta che piglio la corriera per Agrigento e quando ci vaio a Rea così lontano perciò pensavo l'onorevole ci va una volta alla settimana per rinescere le sue questioni. Sapessi? C'è un minuto di sospiro per trasferire giù alla standa e canciarmi la misura. Roberto non fece una piega, ma certo, zia Peppina, perché stava a mancare? Teresa, prendi queste mutande e questa sottana e le metti tra le cose che domani devo portarmi ad Agrigento. Zia Peppina, se vossia passa domani sera, può ritirare l'autre mutandini e l'autra sottana. La zia Peppina si avviò all'uscita con maggiore convenzione. Un santo vero e possiamo, anzi un angelo scenduto dal cielo, un sape che fornicia mi levavo. La zia Peppina continuò ad abbracciarlo, a baciarlo mentre usciva. Teresa, disorientata, disse: ma devo davvero riporre questi momenti intimi tra le carte per Agrigento? Roberto da qualche parte doveva pure scaricare. E certo, Teresa, tesoruccio mio, quando impari chi fa il 100 e non fa l'1, perde il 100 con tutto l'1. Questa è una bottega e il cliente ha sempre ragione. Bravo Raimondo Moncada, complimenti, bravissimo. Raimondo Moncada e complimenti alla zia Peppina di Enzo Randazzo e grazie ancora a tutti voi.